E' così? Tu sei l'ultima vittima di Tob? Quel porco convince sempre i forestieri ad aiutarlo coi suoi luschi affari. Che ti ha detto questa volta? La storia del tempio? Scommetto che ti ha adescato spiegando a una specie di fratello o sorella come ripuliranno la città. Io penso che tu debba liberarti di quell'imbroglione. Fallo fuggire o togliergli la testa, non importa. Molte persone qui ti saranno grate e non dovrai mai preoccuparti delle guardie. Sei il più grande avventuriero mai esistente. Vuoi che ti legga una storiella? Eh? Vattene! Ho da fare! Non te lo dirò di nuovo! Smamma! Senti, ho detto... Ah, sei tu. Non ho ancora finito qui. Perché non vai a cercare... Vediamo che cos'altro mi serve. Ne stai facendo di strada, amico. Ehi! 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 Tu usi la volontà in tutto quello che fai, vero? Ti prego, non uccidermi, me ne andrò per sempre! Tu, la tua benevolenza non conosce pari. È un buon inizio, ma dovrei accumulare molta più fama per riuscirci. Sì! Sì! Andiamo da qua. Ciao! Siamo qui per ucciderti! La mia spada! Sì! Sì! Grazie di cuore! Sei una vera fonte di ispirazione! Sei notevole! Hai già incontrato, Ripper? Avrai una bella sorpresa! Facciamo! Ti aiuterò come posso! Goditelo! Bene! Orra! Sì! Sì! Spettacolo! Sì! Bellissimo! Brillante! Ricordone! I negozi stanno chiudendo! I negozi stanno chiudendo! Sì! L'ho visto! È vero! Coi miei due occhi! Te lo dico io! Il vecchio Jack non è pazzo, come dicono! Ah! Ho una storia per te a cui non darei credito! Di leggende e grandi tesori! E... La mia gola è troppo secca per continuare! Io non ti eleggerei, eletto! È che non ti sai proprio divertire! La notte d'azzardo che mi aspetta! Dei segreti incredibili! Se solo non avessi così tanta sete! Oh! Sono felice di rivederti! Hai comprato un ottimo oggetto! Un bel drink! Non è giusto! Per niente! Lo dico io! Ah! Grazie! Mi fa proprio un sacco di bene! Ora, senti la storia di Jack e sorprenditi! Ero là sdraiato privo di sensi sulla spiaggia con una bottiglia di succo vite tra le mie braccia come una vergine pettoruta e vedo questa figura vicino a una caverna Capitan Terrore! Era un uomo così freddo in vita e infondeva il suo cognome nella tua anima con una mera occhiata Allora corro Nuoto e remo il più velocemente possibile per farmi un drink Qui però non mi crede nessuno Ma tu dimostrerai che ho ragione? Dimostra che il buon Jack non mente Ho sentito storie sul vecchio terrore Non c'è un pirata in vita che non lo tema Un santo Non gettare il tuo oro nel pozzo dei desideri Se non sei troppo pigro potresti provare a fare quel nuovo lavoro in città Sei una perspetta Sei una perspetta Sono una meravigliosa Se i tueri fossero come lui starei sempre dalla parte lì mostri lì Sei proprio un buon cane Quel taglio di capelli Facciamo così Pensa Il tuo alito in mondo si sente già da qui Il tuo alito in mondo sia un attimo Sì Siamo maledetti, tutti quelli che sfidano Capitante Errore. La mia giurma non accoglie i diritti. Morire in acqua è il prezzo del mio tesoro. Questa sarà la tua tomba. La mia giurma non accoglie i diritti. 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 No! La Marianna è mia! Non me la lascerai strappare! Grazie!